Volevo morire, Riccardo mi ha salvato! La vita non giusta? Quello che mi avrebbe fatto battere il cuore di uomo? E adesso c'è Angela. Ma che ci posso fare, Roberto? La vita mi ha già tolto il bene più grande, se rinuncio a questo sogno non mi rimane più. Non fa come questa conchiglia noi. Il mare l'ha travolta talmente tante volte da renderla meravigliosa. E poi mi sento responsabile. Di cosa? Di avermi salvato la vita. Alla fortuna che non sapevamo che avere, una persona così preziosa si punti via e il riscatto per tutti gli sbagli che ho commesso nella mia vita. Tassimità. L'ho lasciato il dolore. Non voglio farti del male, Angela. Voglio vederti felice. Credo di essere... Ti prego, Roberto. È la verità. Ti prego, ti prego, tutto sbagliato, tutto sbagliato. E allora continuiamo a sbagliare. Tra di voi non potrà mai funzionare. Lei lo sa benissimo. Io voglio vivere questo sentimento con Angela. La domanda è che non sia sempre essere qualcuno. Più ti prego. Ho già visto la terza migra vera che non devo fare con la relazione. Ho già visto la sera con il cuore di qualcuno di io. Perché come sono lì? You won't ever be alone And if you hurt me That's okay baby, only words complete Inside these pit Before me come home Thank you Before me come home Before me come home Before me come home Do you still love me? I don't know, I don't know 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 That's okay baby, only words complete